Ti guarda mio mondo. E con privetto che ne? E zitto, chi mi fa perdere? Che giocherai poi sempre a segugnerie. Mi face passare il tempo, mi face passare. Non vedi che siamo a morte stagione qui? E merda, voilà! Ah, sono morto! C'est le courrier. Bene, fammi un caffè, va. Bebe. Posso leggere lettere, Renzo? C'è nulla, c'è due pubblicità, 5-6 contrazioni becce di violo e una lettera di, come si chiama, due operatore chinese, sai? Ma ti fa pena. Leggi un corriere tu, va. Ha già detto fattori che non ti desse più nulla. Lasciami darlo. Ma non mi ne impippo, dai, è un buon caffè, o mi faccio da per me. Ma già aspettare, lui, per un buon caffè. Oh puttana d'ora! Cosa c'è? Che si passa, Simo? Ti senti male? Sì, muvriti. Andrà troppo a me. Oh, si chinesi hanno sempre qualcosa a dire. Per davanti non dicono nulla, vai. Ma cosa c'è? Ma per dare, una risa in bocca, ma è una risa farsa. Ma già fa un caffè, qualche sia ne ore uno. E quale io? Vedi questi in tempo di guerra, tutti con la bomba. Di quale balli? Balli noi. E beccia ancora su questo, Simone. No, parlo di un operatore che gli è giunto a visitarci, parlo mica di oi, no. E tu mi fa dire che croissant. Ma cosa c'è? I due operatori si sono uniti e ora mi mandano i risultati dell'avviso degli azionari. Ah, e sono cattivi? Senti qui. La décoration n'a rien à voir avec la Corse. Aucune photo du vieux Corse. Boh, che ne è onda. Mettiamo una foto di giù e cambiamo tutti questi tableau con somigliano a onda. Aspetta. Pas d'animation prévue. Pas d'excursion organisée prévue. Boh, che non è in onda. Aspetta. Les croissants sont vieux. Quando ti giochi i croissant. Che non è in onda. La cuisine est souvent immangeable et n'a de Corse que le nom. Cosa? Quando erano qui si ricavano le dite. Sono stati qui 3 giorni, non abbiamo manco lavato i piatti talmente che l'avevano liccati. Le caguli, dai. Ça fait mal, che quando dici io che i croissant ci... E parla venita tu qui croissant, perciò che tu i paghi i croissant. T'amore. Sai capito, Ci arriva tutta la deco. Cacciasse pitture qui consumiano in onda, ce la mette qui a voto di ciò, ce la fa l'animazione, organizzare l'escursione e cambiare la cucinara. Ti devi già fare qualcosa, se no perdiamo un duro operatore. Perché cosa mangiano in casa soia, sti morti di fame? Cosa possono mangiare che vaghette? Riso. E ancora riso ulito. Se li rende. No, ce la cambia tutto. E tu, Marie, partirai a fare un stagio di cucina corsa e volterai quando tu sai cucinare corsa. E do corne, ci anderai tu, ci anderai. C'est à prendre ou à laisser. Un homme d'affaires se doit de prendre des décisions rapides et efficaces, ok? Vabbè? En ancora una controllata qui a poco. Ha già comandato un guida per accompagnare in montagna o mare, ok? Vabbè? Per andare sarà per arrivare, ma soprattutto dovrà cambiare sti croissant, sì. Ah, gaga! Ok? Vabbè? Dammi ne uno, Amin. No, so peggio. No, ti dico. non lo so. Che sega. Cos'è qui? Sono morto e non mi ha detto nulla. No, sono i chinesi. Dicono che se non c'è mica dove faccio dell'osteria non ci mandano più clienti, allora me. Non ci mandano. Anche tu sei padrona, va? No, è solo bedino. E per questo che gli è cambiata la decorazione. Obbligati. Anche Maria ti andava a imparare a cucinare e cucina corsa. E do corne! Obbligato, Marie. Un bel che fa la cucina all'uso francese e mica corso. E poi posto che tu ci sine, impara anche a fare i croissant. E così, non era più bruciatore allo stomaco. Allora, Marina cucina corsa, non ci va manco morta. Babà? E tu sei di rouge stomaco, una riga di aveia d'acqua, mica vinaccia che lo compro do figlio per i turisti per fare le economie. E tu i do croissant, una riga da comprare a 4 ore di mattina non va a terra. Babà? Et à Monsieur Simon, je lui rends mon tablier. Babà? Ti è nervata, no? Non sono mica nervata, che quando sono nervata scrizzano i pezzi. Babà? Che vero, non era nervata scrizzano i pezzi. Qui è solo la zezza.
Non so manca, Zezza. Qui te ne volti in cucina. Autant pour moi. Merci. Ma un cambiano da berry croissant. Baba, Scusate. cosa vuole qui? No, cerco. Sei un turista? No, che soccorso. E allora ci sono i corsi che sono turisti, eh? La Iacini. Tu ci odi là? Cercato una camera? No, cerco. Beh, se vuoi cercato una camera andate per un altro che non c'è più cucinare. Ma chi sei? Ci deve maniera non piazzane una. Mi chiamo Giampi, guido in montagna, alta, bassa e mezzana. Conosco tutte le strade di corso, conosco a mezzo mondo e tutto il mondo mi conosce. E beh, io non ti conosco mica. No, ma io conosco. Io guida che ho comandato. Allora, mettiamo a fare odiare, a Giampi, non dimmi un comando, vabbè. Pochi tipo, tu mi... A te ti ha detto idiota. Che? Uli un croissant. 2 croissants? Buono, eh? Boh, mi sono campato, Cucinare, io non mi mestiere. Sai, quando io conosco da mamma di Simone, Vabbè, la conosciamo la storia d'amore. ma lui la conosce mica. Ma un interessamento. Gli è che gli interessa, mica vero, io Ampi. Io un pezzo, avete un pezzo di gaggio. E tu vai a cercare appena di vino, verresti meglio. Ma vosotros rompistacche. Da stai qui. Oh, Simone, non mi piace mica come tu parli a Bavido. No, ma l'abitudine, abbiamo sempre così. Ma quando sono qui non la facevi più. Vabbè. E poi invece ci devo rispettare, soprattutto io, perché non sarà mica fatta da mamma, tu odio, non era mica qui, vabbè. Pino di sottoscala. Ah, merci papà. Ti servo? Papà, sei mica un poco malato, no? Sì. Ne mangiato io già poi. Mangio sempre a settore. Siamo sempre all'aperitivo. Oso, posto che tu sei in scorsale, servici. Tu per piacere mai, eh? Ma come lo sanno alba qui? Non manerbo mica, non mi avete mai visto andare a Badu, non manerbo io. Sapete come mi chiamano un film frappe che in culo. In alta rocca saetta, lo vuoi altri gusti, mi vengo un monco, mi vengo. Oh, sanno al bambero. Dai, lasciamo correre. Veniamo tutti insieme a mia. No, va già mia. Ma dove a mia? Un corso, un beie maisolo. Puttana gobba. Qual è sta pupi? Che artocci vidiosi. Un viola. Ah, felicitazione. A mo violina. Vabbè, tu, Allora, a salute. Oh Simone, le respect. Allez, la salute. Come tanto sei malato? Per un bei mica. No, quando perché faccio i giochi mi vede, mica c'ha la sede. Dico, oh, pare che lui mi spia, guarda questi. Mica possibile. Ma cosa ci sarà? Oh Simone, parli solo. Oh, a mezzogiorno ci abbiamo fatto una pastizzata di quelle, vedi? A mezzogiorno e mezzo c'era più nessuno in bar. E ora sto tutti in faccia. Hai fatto qualcosa di male? Se mica tu, Gesù. Perché cosa ha fatto un uomo? Fa mica un doabo, un ritratto di doabo. Pedro ha detto che non puoi più bene con suo ritratto in faccia. Gli altri l'hanno evitato. Ma sono scimiti o che? È un ritratto. Basta girare un nuovo ritratto. Voilà. E voilà cosa. Onda. Ha girato un ritratto di Usobo e Ruabo. Oh, come boh? Non è mica morto, no? Quando tu tratti così come se l'era morta, lo rimettelo. Ecco, poi muoio, allez, serviti a me, allez. Parlando di adoia, eri ne hai messo 6, ma non hai pagato che una. Sei sicuro? Sicuro. Mi pare. Ma non pace nulla, allez, marca quella qui, e sei idee, pagherà di tutto a tempo. Hai confianza o no? E come? Un marco manco, dai. Ma allora, se aveva un pasticcio, serve anche a lui. Ah, farzone. No, e chi pensa che si scorda, non si sa mai. Vedi? Cosa vuoi? Un pasticcio. Che tu. Si torna qui tu. Vai. Serve anche a me. E poi girami sul ritratto che non mi piace mica guardarmi lei. Cosa fai? No, Giovanni! Oh, lui! Oh Simone, un po' più di cucina a corsa, eh? Ma fai come tu vuoi tu, né? Ma tu non mica piangere. No, buon Parigi. Non mi piace al ristorante La Livi.
Allora ti perdono tutti i suoi clienti. Ma vai tu, aiuta a cucinare. Tintato. E sei tu padrone che paghi tutto, né? Oh Simone, ritratto. Oh lui, mi fatichi, oh! A me un po'. E no, ma gli devo muovere che mi ha detto di dire. Beh, allora, serve a Babi, serve anche a lei, Marca, Era un nome, un nemico un cane. Non le servi più. Tu che tu ne ci devi fare. Mi presenterai a Viola. Amo Violina. Ma come ne va in fuori a Parigi, da gente istruita, da civilizzazione, lontano di tutti questi paesani che sanno manco fare una canna. E non hai bisogno di te per avere un corpo, papà? E vedi tu, so di quello una settimana come montagna, ti ha ragionato con le capre, a ragionare. E vedrai che dando hanno più cervello che tutti i tirantoni di Parigi. Così mo, mi stamane mi sono scordato di darti questa lettera ai chinesi, guarda. Ah, fa vedere, presto. Allora, cosa dice? Bene, la controllata aprile. Lasciamo te tu, perché i tableau mi faticavano. No, sta attento, Simo. Rimetti tutto come prima. No, cosa vuoi? Cacciatemi a fare la foto di giorno, perché a me mi... Papà, io non parto più in Parigi. Chi ci riposerà? Ma prima, cioè tu non tu cucina. No, che la parti subito che non ho tempo per capire, e poi se non c'è la ripiazza radio io. Tu con le montagne a fare fariga da capre, vai. E allora non lavoro più qui. E che mi devi i soldi, ma ti hanno come Viola, ne? Peccato, che io l'occhio visioso. Cosa dici? No, Sergio, Boh, stavolta paghi, ne? a Marchi. Ma sapevi di stesso, sì, magari vai, chi si è, magari neanche io sono a pagare, ma sapete. Dodici tornate e ne ha pagato una. Oh Simone, ci go, metti a due, e dopo andremo a mattinarci. Figura, ti cambio il bicchiere.